La larga subito Orco Ciampino, bella Cito! Grande! Corri! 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 Mettro per l'altro segnata, tu metti quanta palma non vieni. Mi ha fatto il mio film a Petra, in cui c'è una cagata del genere. Dai, fa niente! Dai Lollo, dai Lollo! Ho niente! Lollo! E che c'è? Dai Lollo! Dai Lollo! Che c'è? Dai Lollo! Dai Lollo! Non c'è Lollo! Niente Lollo, non c'è! ecco sistema il pallone siamo circa un paio di metri fuori dal limite l'arbitro fa arretrare la barriera tutto è pronto lunga ricorsa tiro ed è gol! Grandissimo gol! È una splendida giocata! Gol! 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 Sì, è vero che non c'è una barra, è vero che non c'è una barra! Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti